Siamo tutti su tu stesso giro, siamo tutti su tu stesso sole, siamo tutti su ta stessa luna e siamo tutti su te stesse stelle. Respiriamo tutta stessa aria, ne viviamo tutta stessa acqua, camminiamo sopra stessa terra, come si spiega tutta sta guerra. Noi ne scordiamo troppo facilmente, che siamo nati senza fa domanda, e tutte cose che ne siamo chini, quando moriamo ne portiamo niente. Abbiamo sempre la puzza sotto il naso, facciamo a gara chi ne non ci spirito, e ne facciamo tanti cannizzosi, ma siamo solo giusti e presuntuosi. Buona domenica carissimi amici, dopo tanto tempo ci rivediamo, ci rincontriamo. Ecco, io ho sentito un po' la vostra mancanza, qualcuno di voi me l'ha già detto, ma quando riprendi, ecco, riprendiamo oggi in questa prima domenica di ottobre una memoria bellissima, la memoria di Santa Teresina del Bambin Gesù. Sapete cosa diceva Santa Teresina? È una cosa stupenda che me l'ha fatta conoscere Don Giussani. Santa Teresina diceva: quando io sono caritatevole, che non è che capita spesso purtroppo, quando sono caritatevole, cioè quando faccio un gesto veramente gratuito, spinto dall'amore di Dio e basta, ecco, è solo Gesù che agisce in me. Ecco, quando sono caritatevole è solo Gesù che agisce in me. Ecco perché noi cerchiamo di andare a messa la domenica, di farci la comunione, ma di fare la comunione con Gesù, perché se non siamo in comunione con Gesù, i nostri gesti di bontà lasciano il tempo che trovano. Ecco, sono un po' superficiali carissimi amici. Allora riprendiamo questi nostri incontri sperando contro ogni speranza che possano portarci sia a me che a voi un po' di aria fresca. Ecco, perché? Perché c'è Gesù. Ecco, un saluto particolare oggi lo voglio dare ai miei, non dico vecchi parrocchiani di Regina di Lattarico, perché io in questo periodo che non ci siamo visti, carissimi amici, ho cambiato parrocchia, sono passato da Regina di Lattarico al lago vicino ad Amantea, e voglio salutare tutte e due queste comunità, la comunità di Regina che mi ha dato tantissimo e che mi è dispiaciuto anche lasciare, e voglio salutare anche gli amici laghitani, tra i quali ritorno con tanto entusiasmo ma con altrettanta tanta umiltà e il desiderio di poter servire il Signore e aiutare qualcuno ad entrare di più in familiarità con il Signore, perché Dio ha mandato Gesù nel mondo per questo, non per farci pesare il fatto che siamo peccatori. Ecco, chi dice di non essere peccatore commette due peccati, amici miei, perché siamo tutti peccatori. Papa Francesco lo ridice continuamente. Noi vogliamo riprendere questi nostri incontri con questa chiara coscienza della nostra debolezza, della nostra fragilità. Siamo tutti peccatori e chi dice di non esserlo commette due peccati gravi. Primo, bugiardo, è un menzognero, la menzogna, dire bugie è peccato. E poi l'orgoglio. Essere orgogliosi è un peccato, perché se diciamo che non siamo peccatori siamo bugiardi, falsi e orgogliosi. Dio ce ne scansi e liberi. Ecco, nella sigla d'inizio diciamo quello che siamo. Abbiamo sempre la puzza sotto il naso, facciamo a gara chi nello più spirito, ne facciamo tanti grannezzosi, ma siamo solo ciucci e presuntuosi. Almeno riconosciamolo, oggi è il giorno della misericordia, la domenica, il giorno in cui il Signore ha vinto il peccato e la morte, quindi confessiamoli i nostri peccati. Allora ascoltiamo Papa Francesco che ci dice che Dio perdona sempre chi sa accusare se stesso. Io devo accusare me stesso, non devo accusare gli altri, non devo pensare ai peccati degli altri, ognuno deve pensare ai peccati suoi, ognuno di noi sa demente la mano sulla coscienza propria e chiedere perdono a Dio e Dio perdona. Sentiamo Papa Francesco. Imparare la scienza, la saggezza di accusare se stesso. Io accuso me stesso.
sento il dolore della piaga, faccio del tutto per sapere questo sintomo da dove viene e poi accuso me stesso. Non avere paura dei rimorsi della coscienza. Sono un sintomo di salvezza. Avere paura di coprirli, di truccarli, di dissimularli, di nasconderli. Sì, quello sì, ma essere chiari. E così il Signore ci guarisce. Insomma, detto in parole povere, dice ammuccia, ammuccia, capara tutto. Non possiamo coprire i nostri peccati. Se uno ha commesso un peccato, per quanto grave sia, non c'è nulla di nascosto che non debba essere manifestato. Ecco, no, specialmente davanti a Dio, dobbiamo essere semplici e seri. Gesù Cristo, la preghiera del povero di spirito è Gesù Cristo, Figlio di Dio, misericordia di me, peccatore. E ripeterlo tante volte, viene tanta pace, amici miei. Quando invece cerchiamo di giustificarci, di nasconderci, di nascondere le nostre debolezze, perché siamo tutti double face, cioè tutti quanti abbiamo lo scheletretto nell'armadio, oppure lo scheletrone. Ecco, Dio ha mandato Gesù nel mondo per darci questo sollievo, perché sennò l'oppressione che ci portano i peccati che facciamo veramente ci schiaccia, e ci sono alcuni nostri fratelli che rimangono schiacciati da questo. Noi nei giorni scorsi abbiamo vissuto nella mia comunità un'ennesima sconfitta, no? Sapere che un parrocchiano a 35 anni gli viene questo momento di sconforto brutto, non sappiamo per quale motivo, perché nella testa e nel cuore di ognuno di noi ci entra solamente Dio, nelle mamme, nei papà, nelle mogli, mariti, amici. Non ci entriamo, dobbiamo stare con questo senso di rispetto e di rispetto, assolutamente forzare. Ecco. Si è buttato dal ponte, si è tolto questa vita. Ecco, speriamo che il Signore lo abbia accolto nell'altra vita, perché solo Lui è capace di dire qualcosa in questi casi. Noi siamo spettatori e tutto quello che capita è un'occasione per noi di conversione. Allora continuiamo sulla questione dei peccati, ma non per girarli e che ci viene la puzza, no? Perché i peccati sono come la cacca, che più la tocchi e più puzza, poi se si secca non puzza più, basta. Ecco. Allora ritorniamo, perché c'è Gesù, e oggi è domenica, è il giorno in cui il Cristo ha vinto il peccato e la morte, ecco. Morendo distrusse la morte. Perciò c'è questo intervento di Papa Francesco che vi invito ad ascoltare. Fermatevi un pochettino, perché non è un ascolto serio se non ci fermiamo veramente con il desiderio di capire. Papa Francesco dice, ci invita a confessarci senza paura, perché c'è sta paura che ci blocca. Allora, se abbiamo paura dei giudici, dei magistrati che sono uomini come noi, va bene, questo, ma non dobbiamo avere paura di Dio, non dobbiamo avere paura di Dio, degli uomini. Purtroppo tante volte conviene avere paura, ma non avere paura di Dio, di confessare bene i nostri peccati davanti a Dio, perché Dio li distrugge i nostri peccati. Gesù è venuto per questo. Ascoltiamo. Alcuni dicono, io mi confesso con Dio, ma è facile, è come confessarti per mail, no? Dio è là lontano, io dico le cose, non c'è un faccia a faccia, non c'è un quattro occhi. Paolo confessa la sua debolezza ai fratelli, faccia in faccia. Altri, no, io vado a confessarmi, ma si confessano delle cose tanto eteree, tanto nell'aria, che non hanno nessuna concretezza. E quello
è lo stesso di non farlo. Confessare i nostri peccati non è andare a una seduta di psichiatria, neppure andare a una sala di tortura e dire al Signore: Signore, sono peccatore, ma dirlo tramite il fratello, perché questo dire sia anche concreto. E sono peccatore per questo, per questo e per questo. Questa è la confessione che Paolo fa oggi della sua lotta interiore. Mi piace quando si confessano i bambini. Oggi abbiamo letto nell'Alleluia: ti rendo lode, Padre, Signore del cielo e della terra, perché ai piccoli hai rivelato i misteri del regno. I piccoli hanno quella saggezza. Quando un bambino viene a confessarsi, mai dice una cosa generale. Ma padre, ho fatto questo alla mia zia, ho fatto questo là, all'altro l'ho detto questa parola, e dicono la parola, ma sono concreti, hanno quella semplicità della verità. E noi abbiamo sempre la tendenza di nascondere la realtà delle nostre miserie. Ma c'è una cosa bella: quando noi confessiamo i nostri peccati come sono nella presenza di Dio, sempre sentiamo quella grazia della vergogna. Vergognarsi davanti a Dio è una grazia. È una grazia, io mi vergogno. Pensiamo a Pietro, quando dopo il miracolo di Gesù nel lago, ma Signore, allontanati da me, io sono peccatore. Si vergognava del suo peccato davanti alla santità di Gesù Cristo. La vergogna, Io ricordo mio papà a noi figli, a mia sorella, a mio fratello, dice, ma tante volte quando sbagliavamo lui usava questa espressione: ma un ne pare vergogna. Ecco, non dobbiamo avere paura della vergogna, perché è giusto avere vergogna quando ci chiudiamo, quando siamo chiusi. No? Perché? Perché, vedete, Gesù sta sempre alla porta e bussa. Dietro quella porta, che è la porta del nostro cuore, ci sono tante cose che non vanno e noi abbiamo paura di aprire, perché pensiamo che Gesù assomiglia alla mamma, assomiglia al papà, assomiglia al prete, No, Gesù è Gesù, Gesù è il Gesù del Vangelo che leggeremo assieme. Se apriamo la porta a Gesù, anche le cose più vergognose, più puzzolenti, perché Gesù ha voluto nascere in una stalla, non penso che c'era un gran profumo nella stalla quando è nato Gesù. Lui ha il potere su tutto, amici miei. Ecco perché c'è il profumo, entra il profumo, se no si puzza, amici miei. E aprire questa benedetta porta la devo aprire io, la porta del mio cuore. Non puoi venire tu ad aprirmela, io non posso venire ad aprire la porta del tuo cuore. Possiamo solamente sostenerci, aiutarci e chiedere al Padre la semplicità di cuore per aprire continuamente, anche se sbagliamo continuamente. Don Giussani diceva: io sono figlio il prodigo 1000 volte al giorno, 1000 volte al giorno, perché andiamo
fuori binario continuamente, pensieri, parole, opere e cose che dovremmo fare e non facciamo. Ecco, la vergogna anche di come trattiamo questi nostri fratelli che fuggono dai loro paesi, sui migranti. Mercoledì Papa Francesco ha detto proprio che Cristo ci chiede di accogliere i nostri fratelli, ma noi lo ascoltiamo Cristo. Quante case vuote, quante case vacanti, in queste città nostre, in questi paesi che ci sono, e ne spagniamo pure. Ecco, io non sono di quelli che ci venite indistintamente, qualunque, no, ci vuole intelligenza, ci vogliono regole, però, amici miei, dobbiamo avere un po' di vergogna perché siamo tutti egoisti, tutti paurosi. Ecco, Gesù Cristo però è una coreografia, non è il Dio che si è fatto carne, l'abbiamo incontrato e ci ha stravolto la vita, è una tradizione, una cosa che si fa così, è una cosa importante, ma la vita nostra non migliora. Ecco, sentiamo Papa Francesco e dopo il Vangelo. Sono lieto di accogliere i rappresentanti della Caritas, qui venuti per dare inizio ufficiale alla campagna Condividiamo il viaggio. Bel nome della vostra campagna, Condividere il viaggio, che ho voluto far coincidere con questa udienza. Do il benvenuto ai migranti, richiedenti di asilo e rifugiati che assieme agli operatori della Caritas italiana e di altre organizzazioni cattoliche sono segno di una Chiesa che cerca di essere aperta, inclusiva, accogliente. Con il vostro impegno quotidiano voi ci ricordate che Cristo stesso ci chiede di accogliere i nostri fratelli e sorelle migranti e rifugiati con le braccia come? Con le braccia ben aperte. Quando le braccia sono aperte, sono pronte a un abbraccio sincero. Un abbraccio affettuoso, un abbraccio avvolgente, un po' come questo colonnato in piazza che rappresenta la Chiesa Madre che abbraccia tutti nella condivisione del viaggio comune. Alla luce del Vangelo di questa domenica, quello che ha detto Papa Francesco, possiamo anche un po' dire che se non riusciamo ad aprire le braccia, pure un pochettino l'accoglienza, amici miei, la me fare pure con già voglia alla luce del Vangelo, anche mormorando, ecco, perché non siamo né angeli né robot, siamo uomini, quindi a momento siamo, a momento perdiamo le forze. Allora sentiamo il Vangelo perché questo dobbiamo chiedere a Gesù. Fra 3 giorni festeggeremo San Francesco d'Assisi. San Francesco è la prima volta che ha visto un lebbroso, è fuiuto, è scappato, poi però ha sentito il rimorso, e poi si è imbiscato con i lebbrosi, l'ha abbraczato, l'ha basato, capite? È una questione di grazia di Dio, quindi non è che noi ci dobbiamo sforzare di fare i buoni, di fare gli accoglienti, ogni tanto dobbiamo accogliere anche a denti stretti, anche con già voglia, anche mormorando. Guardate che dice Gesù, noi che facciamo i religiosi, che facciamo le parate liturgiche, le catechesi, i convegni, no? Poi noi che siamo come i sacerdoti e gli anziani del popolo, Gesù dice che ve ne pare, un uomo aveva 2 figli, si rivolse al primo e disse: figlio, vai oggi a lavorare nella vigna, a cogliere il forestiero, l'affamato, l'assetato, il nudo, l'ammalato, il carcerato, non è una cosa facile, accogliere, questo significa lavorare nella vigna del Signore, no, recitare preghiere solamente, anche se la recita delle preghiere è importante. Ed egli disse: Signore, non ne ho voglia oggi di andare in questa vigna, non ne ho voglia. Ma poi, questo che il figlio che si lamenta, si pentì e vi andò.
si rivolse al secondo e disse lo stesso, vai a lavorare nella vigna. Ed egli disse, sì signore, però non andò. Ci ha detto sì a lui padre, ma non è andato. Chi dei due ha compiuto la volontà del padre? Gesù lo domanda ai sacerdoti e agli anziani, queste persone rispettabili, no? Che hanno gli addetti ai lavori, dice, e rispondono, il primo. Ecco, Gesù disse loro, in verità io vi dico, i pubblicani, cioè a dire i delinquenti, e le prostitute, a voi sacerdoti, a voi anziani, vi passano avanti nel regno di Dio. Perché nel regno di Dio, non nel regno nostro, degli uomini, nel regno di Dio, la legge è una sola, è la legge dell'amore, della comprensione, della compassione, cioè a dire della misericordia, perché Dio ha misericordia di noi, non è venuto a darci delle regole o a farci pesare i rimproveri della coscienza che ci rimprovera continuamente, ci fa provare vergogna, rimorso per il male che abbiamo fatto. Dio non ha mandato Gesù per questo, basta la coscienza. Ecco perché i pubblicani, chi è cosciente di peccare, il delinquente sa che sbaglia, la prostituta sa che sbaglia, ma noi magari ci illudiamo che noi intanto certi peccati non li facciamo. Siamo ridicoli, amici miei. Venne Giovanni infatti, San Giovanni Battista, che predicava in maniera forte, e i pubblicani e le prostitute dicevano te ne ragione, è vero che siamo peccatori, no? Venne a voi sulla via della giustizia e non gli avete creduto. I pubblicani, perché San Giovanni preparava, diceva guardate sta per arrivare il Messia, quindi non dovete avere paura, riconosciamo tutti i nostri peccati, perché Lui li brucia i nostri peccati, Lui ha il potere. E i sacerdoti, gli anziani, gli addetti sembra ai lavori, quelli che fanno i discorsi, no? Ma che succede? Un po' che ne è esaltato. No? Le prostitute e i pubblicani invece gli hanno creduto. Voi al contrario avete visto queste cose, ma poi non vi siete nemmeno pentiti così da credergli, perché c'è un'ostinazione nello giustificarsi. Ecco, perché siamo figli di Adamo. Vi ricordate Adamo cosa risponde a Dio quando Dio gli dice Adamo cosa hai fatto dopo che hanno mangiato dell'albero della conoscenza del bene e del male? Adamo risponde e dice non sono stato io, è stata la donna che tu mi hai messo accanto. Se tu mi avessi messo accanto questa qui, io non avrei peccato, quindi la colpa in fondo è di Dio, perché amici miei, dentro ognuno di noi, anche inconsciamente, c'è questo risentimento nei confronti di Dio che è buono, che perdona, che è Padre di misericordia. Ecco, nel ritornello della preghiera che ho fatto al Padre nel 2005, l'anno della morte di Don Giussani e di Giovanni Paolo II, io dico Padre buono, Padre grande, Padre di misericordia, Padre dei bambini morti, di quelli mai nati, Padre dei morti ammazzati, ma Padre anche di quelli che li hanno uccisi, Padre degli esclusi, dei malati, Padre per l'eternità. Fammi fare un giro per le strade del tuo cuore, il cuore di Dio, e portami lì dove c'è soltanto amore, perché Dio è amore, ce l'ha detto Papa Benedetto nella sua prima lettera enciclica, di Deus Caritas Est. Poi dimmi che mi vuoi bene, ne ho bisogno come un bambino ha bisogno di essere certo dell'amore di suo papà. Allora lasciamoci con questa preghiera che ci accompagnerà tutta questa settimana. Veramente chiediamo al Padre Eterno che rivela la sua onnipotenza, soprattutto con la misericordia. Dio non rivela la sua onnipotenza, la sua potenza con gli effetti spettacolari. No,
Eppure ce ne sono nella natura cose bellissime, come ci sono anche cose che non riusciamo a capire, ma Dio si manifesta nella misericordia e il perdono. La tua onnipotenza la riveli soprattutto con la misericordia e il perdono. Che cosa dobbiamo chiedergli? Bellissimo, continua, non ti fermare, non sia mai Dio si fermasse di effondere su di noi la sua grazia, cosa, mamma mia. Michelangelo diceva, dopo che scolpiva o dipingeva e si stupiva di quello che faceva, dice: ma che possio, Signor, s'a me non vieni con l'usata ineffabil cortesia, perché è tutta grazia di Dio. Quando facciamo delle cose belle, delle cose buone, ci meravigliamo, ma è la grazia di Dio che ce le fa fare. Ecco. Allora vieni e continua ad effondere su di noi la tua grazia, perché camminando verso i beni da te promessi diventiamo partecipi della felicità eterna e incominciamo questa felicità eterna ad assaporarne qui su questa terra, camminando, ecco, le primizie, l'anticipo, ecco, la caparra. Questo è il giorno del Signore. La domenica, ecco, se diamo spazio, tempo, energie all'incontro con Lui, può essere il giorno di risurrezione, perché è la Pasqua della settimana. Buona domenica, carissimi amici, e a Dio piacendo, sempre a Dio piacendo, arrivederci alla prossima domenica. Siamo tutti su tuo stesso cielo, siamo tutti su tuo stesso sole, siamo tutti su ta stessa luna e siamo tutti su te stesse stelle. Respiriamo tutta stessa aria, ne viviamo tutta stessa acqua, camminiamo sopra stessa terra, come si spiega tutta sta guerra. Noi ne scordiamo troppo facilmente, che siamo nati senza fa domanda, e tutte cose che ne siamo chini, quando moriamo ne portiamo niente. Abbiamo sempre la puzza sotto il naso, facciamo a gara a chi ne non ci spirito, e ne facciamo tanti